Agli ombrelli perché sono vesh, anzi sono troppo vesh perché quando piove c'è il noise. Mazza vecchio col noise. Mazza vecchio, vado al noise e torno. Questa canzone è dedicata a tutti i gruppi che fanno torch, metal uguale merda! Questa canzone è contro il black metal. Questa canzone è dedicata alla Oshallah! Allah! Giove! Questa canzone è dedicata alle pustule. Attenzione, questa canzone... Scusate se non parlo al microfono. Questa canzone è dedicata ai Queen of the Stone Age. I'm looking for my imagination, looking for my noise and grind. Questa canzone è dedicata ai Blink 142. I'll look around, it was a fire around, ma no. Questa canzone è dedicata ai Green Gang. One, two, three, go. Questa canzone è dedicata ai tre allegri cazzi morti. Cavaliere Noise è sempre presente. Non c'è tempo per noi.
troppo per noi. Ho il copyright di abriatore. Noise della zona di Berlino. Poco te. Il buon noise si vede dal mattino. Quando ti svegli alle 6 del mattino, il noise è sempre in testa. Sempre in testa e sempre in testa. Chi fa da sé fa per versi. Se vai al mare sei tre. Questa canzone è per le persone che hanno la carie. Un'estate al beige, voglia di no. Un'estate al Vesh, voglia di noi. Questa canzone è dedicata ai fricchettoni. Amigo, ai paese. Porque la festa, porque las fueras, porque la vida de la tribù, porque Maluma non le da riesco, porque la yuga. What you think of è partito un gomsh della batteria. Anche la bici. La bici. È la bici. What you think? La lascia o la bici? Adesso una vite del nome, aspetta che no. Vedi se sei finito l'altro. Stanno paragionando. Sì, vai. Sì. Vai, contro il Grazie. Questa canzone è dedicata a Rovigo. È tutto noise che cura. Sono troppo vecchio. Sì, vai. Sì? Ti senti troppo vecchio. Sì, stasera sì, non so perché, sono a fare di qua interiste. Questo lo dico a noi, perché è troppo vecchio. Basta però, ok, basta, poi ti monti la testa che sei qua. Guarda, allora Questa è di più sottissimo. questa canzone è dedicata alle cerne. Ma cos'è che era dedicata alla Cernia? Alle cernie. Questa canzone è dedicata al polipo ubriatore. Come hai fatto? Fatto col Bobby. Fa Bob il tuo vicino di casa? No, Bobby il Francis. Pronto? Questa canzone è dedicata a Francis. Anzi, aspetta. I'm the fresh fall and I say stay noise to you. We fresh is do, in fresh noise. Oh, I'm in the Aspetta che cambio solo la chitarra. Oh!
767 sei beige. Che sta cerca di fare delle robe un po' più bomb. Ma non vuoi fare il cambio? Beh, dammi il noise. Facciamo 50 canzoni però. Ok, ancora 50. Sei carico. Ciao! Ciao! Ho trovato troppo un verso. Tieni la chitarra, dai. Dai, posso fare un po' di chitarra, dai. Sì, Bob! Blues! Oh, adesso ci sono di nuovo Brandy alla voce, il Nunzio è la chitarra e Beast è la batteria. Nunzio che sta accordando. Che cazzo stai facendo? Sei messo d'accordo con la chitarra? We have supported state terrorism against the Palestinians and black South Africans, and now we are indignant because the stuff we have done overseas is now brought right back into our own front yards. America's chickens are coming home to roost. Gives them the drugs, builds bigger prisons, passes a 3-strike law, and then wants us to sing God Bless America? No, no, no. Not God Bless America. God damn America that's in the Bible for killing innocent people. God damn America for treating us citizens as less than human. God damn America as long as she tries to act like she is God and she is supreme. Fighting for peace is like raping for virginity.
Move your body to the beat. Shake your feet, just shake your feet. Move your body all around. Now give yourself to the sound like this. 50 ways down. 50 ways down. 50 ways down. Move your body up and down. Have a smile on your face, not a frown. Move your body right and left. The shake is your tongue on the breath. Fifty ways down. 50 ways down. 50 ways down.
Enlargement.